Ciao a tutti, sono Alessio19870, altro gameplay di Resident Evil 5, via! Prossimo capitolo, via! Allora, parte un filmato, eccoli qua i protagonisti, Josh, dentro una caverna. Con Chris e Shiva. Quindi questo è il posto che avevi parlato? Sì! Ecco lì, la barca! Quindi, voi due due saranno davvero bene con questo? Sì! Questo non è solo con Jill, ma anche con l'Ura Boros è un progetto. Sì! Sì! Stai tranquillo! Ok! E partiamo! Capito 4.1, caverne! Sì! Sì! Andiamo avanti qua! Oh, cazzo! I ragnetti schifosi! Cazzo siete! Ce ne sono altri in giro! Eccolo! Cazzo! Cazzo! Mamma mia! Allora... Qua c'è un diamante! Eccolo qua! Topazzo Trillant! Qui sopra c'è un diamante! Eccolo lì! Eccolo qua! Zaffiro Goccia! Merda! Non ce ne sono più! Ok! Eccoli l'embre... L'emblema! Eccolo qua! Allora... Qua sopra devo andare! Oh, cazzo! Cazzo, cazzo, cazzo! Allora... Alto diamante! Alta strace! Che culo! Ancora? Alto diamante! Oh! Uè! Non ce ne sono più! Ok... Rubino! Zaffiro! E Topazio! Entriamo qua! Ok... Le rovine! Ci rovine il cazzo! Ok... Mmm... Sembra che ci sia stata alcune attività recenti... Si... Mmm... Monete! È un diamante! Ecco, a Topazio Carre... Ma qui non c'è niente Oh, apriamo qua Eh sì Monete Oh, quante monete Allora, qua è un altro diamante, qua dentro Eccolo qua Ok E parte un filmato Ah, quelli dei paludi Oh Ma che Oh, cazzo Mamma mia Ha spaccato il ponte Sono divisi Sì, sto bene Cazzo Venite Uè, tu E coprimi Cazzo fai Cazzo fai Anche tu Pirla Anche tu Pirlore Ah, figlio di puttana Non so se c'è qualche strontola in alto Lo vedo Eccolo E' un altro diamante E voi Voi là dentro Voi avete un regalo? Eccolo Ve l'ho già fatto No, non ci riesco più Perfetto Zaffiro Cos'è? Una mummia in un sarcofago Forse questo posto opposto Era un cimitero Rubino Niente Apriamo qua U Diamanti Oro Perfetto Di qua Ok Apriamo Una trappola Cazzo A terra Oh mio Dio Apri fili Puttana E tu Cazzo fai Rubino Trillante Qui un altro Smeraldo Trillante Oh cazzo Fili Puttana Di si aperto Qua in fondo Un altro Trillante Che zaffiro Oh cazzo Cazzo Ehi tu Cazzo Prendo quelle due torce Di merda Merda Non ce ne sono più Dimmi Dimmi che non ce ne sono più Oh cazzo Oh cazzo Ok Ok Allora qua ci sono altri Deficienti E due E tre E là in fondo C'è un emblema Eccola Colpito Allora Girare Merda Devo correre Cazzo Via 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 Ma vieni Che culo Eh si Ecco la che arriva Che corsa Ok Andiamo avanti Di qua Aia Cazzo Devo correre Cazzo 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 Un altro salto Via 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 Merda Afferra Cazzo Cazzo Vediamo Bellissimo Bellissimo Una X Saltano Mamma mia Che salto Allora Allora Di qua Allora Dunque Finisce qui Il gameplay Di Resident Evil 5 Un ciao Da Alessio 19 870 Al prossimo gameplay Allora di Lui